Le notizie che arrivano dai giornali, almeno per quel che riguarda il problema immigrazione, sono varie. Massimo Bitton ci dice che non accetta di doversi piegare agli ordini del prefetto irrispettoso. Manildo, sindaco di Treviso, sarebbe immorale non dare ospitalità e aiuto a persone in difficoltà. E Luca Zaia, presidente della Regione Veneto, parla di improvvisazione inquietante per quel che riguarda l'immigrazione. Insomma, gli aiuti, questa emergenza profughi. Ma poi c'è anche una notizia, come abbiamo detto poco fa, dell'ultima ora, che dice gli 007 italiani dicono che c'è un rischio invasione. Abbiamo in diretta il presidente della Regione Veneto, Luca Zaia. Buongiorno presidente. Buongiorno a tutti. Come vuole commentare questa informazione, questa notizia del rischio di invasione da parte dei nostri agenti segreti? Dico che si potrebbero mettere delle insegne stradali con scritto benvenuti nella Repubblica delle Banane. E solo la Repubblica delle Banane gestisce un esodo biblico di queste dimensioni pensando di non avere nessun contraccolpo. E di fatto noi siamo il primo lembo che diventerà islamizzato, che avrà una gestione dei problemi paurosa, ma soprattutto ricordiamolo, noi non siamo in grado in questo momento di accettare ancora altri immigrati. E glielo dice una persona che non si ritiene razzista, però con 200.000 disoccupati in Veneto non possiamo illudere questi poveri cristi e fargli credere che qui si viene, si mangia, si beve, si lavora senza nessun problema. Però sono sempre i soliti comuni che trovano uno spazio. Come fanno? Perché altri dicono noi non ce la facciamo, non abbiamo gli spazi, non abbiamo i posti, però io leggo qui Campalto, Mestre, ci sono e sono sempre i soliti questi comuni. Perché questi comuni riescono a produrre Marghera, Trevignano, Codognè, Abano, insomma trovano sempre il posto, trovano gli spazi e anche le risorse? Perché alcuni comuni ce la fanno e altri no? Le dirò una cosa, che Codognè nelle mie zone non vuole assolutamente essere identificato come sede di accoglienza. La verità è che in Veneto abbiamo oltre l'11% della popolazione del Veneto che è data da immigrati. Quindi noi abbiamo già dato, abbiamo già una grossa pressione di cittadini stranieri, molti dei quali si sono integrati, vivono tranquillamente nel nostro territorio, ma non possiamo pensare di avere botte da 50 a 100.000 persone all'anno che vengono qui in Italia. Cioè, noi siamo stati lasciati soli dall'Europa e Renzi continua ad andare avanti con i tweet e le dichiarazioni. La verità è che comunque gli immigrati continuano ad arrivare. Ma lei avrà parlato con Renzi? A casa loro. Ma lei avrà parlato con Renzi? Vi siete visti tante volte? Di questa partita no, ma è anche scandaloso che il tema degli immigrati diventi un tema ideologico. La verità è che la dignità umana deve essere rispettata, la si rispetta aiutandoli a casa loro, creando le condizioni per sfamarsi, creando quegli incubatori di impresa che noi abbiamo finanziato per le piccole attività artigianali o agricole, ma non facendo credere a questi cittadini del mondo ormai che basta prendere un barcone e venire in Italia a risolvere i problemi. Se lei non è così. Se dovesse mandare un tweet a Renzi, che cosa gli scriverebbe? Così ma io direi basta invasione, no invasione, cioè non ma guardi, il tema è che abbiamo una Presidente della Camera addirittura che ci fa lezione di ospitalità. La verità è che questi immigrati poi arrivano qui e si dileguano nel giro di 24 ore, quindi non sappiamo neanche che fine fanno. Poi ce li ritroviamo magari nelle spiagge a fare i venditori abusivi o altra roba del genere. A Jesolo avevano fatto un servizio di steward, poi è stato tolto perché non si è capito nemmeno bene il perché. Sembrava che funzionasse, adesso non c'è più. Ma guardi, il tema degli abusivi in spiaggia è innanzitutto un tema di illegalità. Commette reato chi vende e anche chi compra, ricordiamolo ai cittadini. Che poi ci sia qualcuno che mi viene a dire che i turisti sono felici di avere ogni quarto d'ora uno che viene a toccarti la sdraio per svegliarti e per offrirti qualcosa, dico, a me risulta che i nostri turisti ci chiedono tranquillità. Se qualcuno poi ama queste situazioni non se fa altro che andare in Africa e quindi lì lungo le spiagge, guardi, trova tantissima di quella gente che vende qualcosa che non ha modo di trovarsi a casa sua. Insomma, sembra che questa sia una cosa che andrà per le lunghe ancora. Grazie al Presidente della Regione Veneto per essere stato con noi. Andrà per le lunghe, ma noi non vogliamo, non esiste l'invasione, questo è poco ma sicuro. Quindi, insomma, barricate allora, conferma. Ma barricate assolutamente, e vedrete nei prossimi giorni. Grazie Luca Zaia, buona giornata, a presto. Grazie a voi.